Allora, si può accomodare il dottor Desideri, che ci porta un therapy concept, sindrome spettro autistico, sinergia tra medicina metabolomica e ossigeno, ozonoterapia. Prego, dottore. Allora, io ho cercato di portare al microfono, dottore, la mia esperienza. Grazie. Perché come medico mi occupo di, come avete sentito prima con la collega, la biologa Carla Marzetti, con la Valsambro, faccio il medico usando questa sua metodica e poi faccio l'ossigeno ozonoterapia. Che cosa ci hanno in comune? Ci hanno in comune il fatto che riportando questa mia esperienza per un bambino mandato ovviamente dall'associazione, ho cercato di fare un ragionamento che comunque faccio spesso con tutti i pazienti. Abbiamo visto comunque tra tutte le relazioni che il punto in comune qua è il mitocondrio, sono le cellule e poi ci sono tutto il microbiota. Io nelle altre mie relazioni inizio dicendo che noi siamo un corpo di batteri con qualche cellula umana, quindi vuol dire che per ogni cellula umana ci sono circa 10 microrganismi e quindi mettere d'accordo insomma le cellule con i microrganismi insomma ce ne vuole. E spetta proprio anche ai mitocondri la capacità di essere i trasduttori, un po' come capaci di parlare la lingua sia delle cellule, visto che il mitocondrio è una cellula all'interno della cellula, con appunto i batteri, perché loro provengono dai batteri, come eucarioti. Per cui una delle caratteristiche dei mitocondri, oltre al fatto che l'abbiamo conosciuti per dare energia al sistema, di dare anche quel contributo che dopo vedremo, servono proprio appunto a determinare un certo tipo di attività diplomatica, per cui ci tengo molto a sapere se l'attività del mitocondrio sta bene, perché è lui che traduce la lingua dei batteri in quella delle cellule. Quindi se io con la metabolomica non vado a vedere, come ha fatto bene evidenziare la dottoressa Marzetti, che i loro cicli funzionano bene, io comunque mi devo affidare sia a un mitocondrio che sta bene, ma non so se funziona e quindi io mi affido a questo. Per cui per me è importante sapere che curare una persona, curare un organo, curare un comportamento, ho perso un po' di vista la logica, perché comunque non mi fido più né delle persone né dell'organo che mi portano come sistema che comunque in quel momento non funziona, perché mi sono un po' più affezionato e le capisco un po' meglio quando parlo di biologica, quindi quando le cellule hanno la capacità di poter esprimere attraverso i metaboliti, e quindi li possiamo vedere come ha fatto Carla Marzetti, quello che succede, quello che manca, quello che non manca. E poi anche con il gut screening vedere quello che succede a livello quantitativo, qualitativo di variabilità di questo grande mondo, che è comunque la flora vecchia batterica, quando studiavo io, che ha un peso perché pesa 1,5 kg, ma ha un valore ancora più grande perché comunque nel caso specifico ci porta comunque a delle considerazioni da fare. Per cui diciamo, il mio particolare obiettivo è quello di poter andare a curare una cellula e a vedere i batteri quello che comunque riescono a fare. Quindi questo mia, concept therapy significa un po' provocatoria. Ho cercato di mettere quello che faccio normalmente io. Questo bambino di 4 anni che è venuto comunque a studio ha fatto tutte queste procedure che adesso vi racconto e io ho cercato di fare e di mettere insieme una terapia che poteva dare la possibilità, seppur parziale, un miglioramento di tipo cognitivo e comportamentale, perché questa comunque, come tutte i cicli della cellula, vanno incontro comunque a una degenerazione. E quindi ho cercato e cercherò di farvi capire che questo concetto non l'ho preso proprio nel curare il bambino, di vedere il suo funzionamento a livello biologico. Per cui la metabolomica
l'abbiamo già vista prima che cos'è, quindi l'ha spiegata molto bene la Marzetti, con cui collaboro ovviamente, perché comunque io sono un medico che si limita a sapere delle cose, e nel momento in cui ho una sua diagnosi e quindi una sua manifestazione di tutto quello che ha fatto, mi informo prima con me e poi comunque mi confronto con lei, e quindi prendo delle informazioni che servono, perché lei ne conosce molto più di me, ma comunque insieme possiamo avere un effetto medico di quello che lei dice, perché se tutte quelle belle nozioni che facciamo non lo facciamo diventare non una parte medica, ma una comprensibile per il paziente, soprattutto per noi, non ci facciamo niente. Quindi per me la biologia è importante da questo punto di vista, e quindi Carla mi dà questa grande importanza. La metabolomica quindi l'abbiamo già vista, quindi è inutile che la microbiomica studia invece la quantità, la qualità, la variabilità di questi, chiamiamo batteri, ma qui dobbiamo parlare di batteri, di virus, di funghi e di miceti. Una cosa importante è capire anche chi c'è in quel momento. Io faccio sempre l'esempio di una classe. Se Mario e Marco stanno al primo banco, anzi all'ultimo banco, e in quel momento loro fanno casino, la maestra conosce i due soggetti, ma gli stessi soggetti messi uno al primo banco e uno all'ultimo banco non fanno problemi alla classe. Quindi significa che non è che questi batteri si presentano così o nascono in questo modo. Bisogna vedere anche che tipo di relazioni hanno tra loro, quindi questo è ancora un po' più difficile. Per cui io penso sempre anche il fatto che sono un medico che rispetta molto la parte cellulare, significa che io cerco di non incolpare un microbiota che c'ha un problema. Io incolpo comunque l'epigenetica, che significa il farmaco che prendi, le persone che frequenti, il medico che ti dà il farmaco. Tutte queste cose possono influenzare il sistema, che non funziona più, quindi non sono più i batteri che sono forti o resistenti. Per me, che faccio anche l'ozonoterapia, che riguarda anche la parte quella dell'antibiotico resistenza, io ho una mia idea. Non è tanto il batterio, il virus che è forte, sono invece, secondo me, i corpi, quindi la parte funzionale di questi, diciamo, di questi pazienti, che invece, grazie a questa esposoma che abbiamo visto, tutte queste cose, sono molto più deboli. Quindi ce la prendiamo sempre con questa condizione, ma secondo me siamo noi che siamo più deboli. Io che non prendo farmaci da 50 anni, ce l'ho 60, qualche differenza ce l'ho. C'ho un fratello gemello che invece fuma e prende i farmaci e siamo completamente differenti. Quindi questo lo faccio anche in modo spicciolo, però io penso che comunque dovrò dare sempre più spazio alla capacità del corpo di potersi rigenerare, cercando di non dare troppe cose fuori posto e dare soprattutto quello che serve. Per cui la metabolomica, quando la spiego alla mamma, gli dico: io devo andare nel frigorifero della cellula e andare a vedere quello che gli serve. Significa che se gli serve 1 litro di latte, io devo dare 1 litro di latte, senza portare, perché sono nella logica, ti porto, che ne so, quello avanzato, la parmigiana piuttosto che il pane. Nella biologica quello voglio, quello mi serve. Per cui con la Marzetti mi trovo molto bene, perché lei mi dice: fai questa, compra questo per lei. Per cui è importante sapere per me che cosa vuole la cellula. Tant'è vero che io, quando vado a fare un discorso generale, io ho sentito insomma tanti colleghi che fanno questo, ma la prima cosa, nella logica di una terapia, io dico ai miei pazienti, magari facciamo l'ozonoterapia, sono libero lunedì alle 5 e tu vieni. Ma questo non significa niente se il mio obiettivo è quello di curare la cellula. Se io devo curare la cellula, devo interagire con lei. Abbiamo sentito prima la lipidomica, che cos'è? È la capacità di studiare la membrana cellulare, che non è niente altro che la capacità di di comunicare con le altre cellule. Faccio l'esempio: il cellulare, che comunque è carico ed è acceso, non ho pagato la bolletta e quindi non mi arriva internet, tu comunque la cellula, il cellulare è vivo, ma non prende il campo, quindi non c'è comunicazione. Quindi se tu non vedi attraverso, in questo caso, gli acidi grassi della membrana lipidica dei globuli rossi di 4 mesi, che la sua struttura è capace di ricevere un messaggio, quindi messaggio primario, l'ozonoterapia, un farmaco, qualsiasi cosa. È inutile che io ti mando un messaggio
perché alle 5 di pomeriggio sono libero, quindi no, ti posso inserire. Questa è una logica. Quindi io prima di iniziare una terapia, e infatti faccio sempre anche relatore, insomma, nei colleghi per l'ozonoterapia, perché alcune volte la terapia funziona a certi pazienti alla stessa dose, alla stessa concentrazione, ad altri pazienti non funziona, ad altri funziona bene, uno è morto e l'altro invece non so che fa. Per questo motivo, perché noi lo stiamo facendo attraverso una logica, cioè quello che ci interessa a noi. Se io invece con la lipidomica potessi, come spesso faccio, sapere se il momento è giusto in cui la cellula recepisce quel messaggio, il primo messaggero, io già posso iniziare quando la cellula è pronta, visto che sto curando le cellule. Dopodiché il primo messaggero arriva, poi c'è il passaggio, diciamo, del messaggio al nucleo, quindi c'è il secondo messaggero e quindi c'è la metabolomica. Ma se non ho nel frigorifero gli ingredienti giusti per poter fare per ogni cellula la sua funzione, è inutile che tu mi hai mandato un messaggio, quindi mi inviti a cena e a casa non c'hai neanche la pasta per farmi la carbonara, no? Quindi che ci venga a fare? Per cui la metabolomica mi deve dire se in quel momento è capace sì di ricevere un messaggio, ma di trasformarlo in un messaggio, in questo caso una proteina. E quindi perché spesso poi faccio il protocollo e il bambino in questo caso non dà un risultato? È perché magari il frigorifero è chiuso. E a questo punto vado a vedere anche nel mitocondrio, ma c'è l'energia per poter accendere, no, il forno e farmi questa benedetta pasta? E quindi anche sui mitocondri mi vado a vedere se anche loro ho pagato la bolletta per potermi permettere l'energia di questo. Ecco, questo è il modo con cui vedo, quindi non mi occupo più del sintomo piuttosto della manifestazione. Quello che fa la cellula lo fa nel macro la persona, per cui io, vedendo l'analisi, insomma, con Carla, io non ho manco bisogno di vedere il paziente, posso già immaginarlo com'è, perché quello che manca nella cellula lo può manifestare in qualsiasi modo. Quindi questa era una premessa per farvi capire come sto ragionando, ecco perché è una therapy concept, perché sto mettendo insieme delle mie informazioni. L'ossigeno-ozonoterapia, non so chi lo conosce o no, comunque è abbastanza nuova come metodica, in cui si usa l'ossigeno-ozono che viene creato comunque da una macchina che ha dei poteri, in questo caso antinfiammatori, antidemigidi, decontratturanti, antidolorifico, e poi viene usata o per via sistemica o per via locale. Sistemica significa una trasfusione del sangue, sistemica significa anche l'insufflazione rettale, quello che ho usato ovviamente nel bambino, per portare ovviamente questo contributo, e quindi la dose viene miscelata attraverso questa macchina. Ok? Quindi è una terapia ossidativa che serve per cercare di portare a una certa concentrazione la capacità di poter creare quegli antiossidanti naturali che il corpo può fare se siamo nella dose reologica, significa se la quantità di questi ossidanti è più bassa di quella della capacità del corpo di produrli. In questo caso specifico di questo bambino che chiamerò ci sono tutti questi valori che ha detto anche la Marzetti, metaboliti in eccesso e metaboliti in difetto. Non li leggiamo, questo riguarda comunque la parte quella dei mitocondri. Prendiamola per buona perché diventa un po' complicato. Grazie alla metabolomica è possibile identificare biomarcatori specifici che potrebbero appunto aiutare nella diagnosi precoce e nella personalizzazione del trattamento. Inoltre queste informazioni possono guidare interventi dietetici e terapie mirate e correggere specifici squilibri metabolici, contribuendo a ridurre i sintomi e migliorare la qualità della vita di questi ragazzi. In realtà, quando facciamo un esame metabolomico, io in quel momento sto facendo una diagnosi perché sto vedendo quello che in quel momento manca nel frigorifero della cellula, ma sto facendo già terapia perché già so quello che gli serve. Per cui, quando, e vedremo più avanti, mi avvalgo invece di una nutrizionista che fa parte sempre dello staff, diciamo, della Marzetti, a Roma faccio parte di questo io. La mia collega, la nutrizionista in questo caso, si è permessa di poter fare una terapia alimentare sulla base di quello che manca o c'è in eccesso o in più nel frigorifero. Tanto noi dobbiamo pensare che siamo tutte persone iperalimentate, iponutrite.
e l'abbiamo già visto anche da tante considerazioni, perché ormai il cibo o è conservato, comunque non è più il terreno di qualità. L'insalata confezionata è priva di batteri, quindi comunque è un'insalata sterile che non ti porta più niente. Quindi io quando giocavo a 10 anni sulla terra, insomma, c'ho i miei anticorpi che forse mi stanno facendo bene per questo. Oggi i bambini non giocano con la terra, giocano insomma col PC e ci sono tutti i batteri, virus, insomma, tipici di quello che esiste. Ma in realtà è sempre lì, il sistema immunitario mio a 10 anni è diverso da quello di questa generazione. La microbiomica, anche qui, non andando nello specifico, nello spettro autistico ci sono particolari, diciamo così, batteri, virus e miceti che hanno la capacità di potersi presentare sempre, no, in tutti questi bambini, e hanno questo in comune. Probabilmente questi sono, diciamo, il tipo di microrganismi che abbiamo ritrovato nelle esami delle feci e delle urine di questo bambino. Questi sono i referti fatti, che forse vi ricorda quello che ha detto prima la Marzetti, ma andiamo avanti perché l'ho spiegato in quel modo. Questa invece è la terapia che comunque l'ho messa perché è giusto, che il bambino stava seguendo, nutrizionale, quindi anche alimentare, perché l'alimentazione è per il corpo, la nutrizione è per le cellule, e quindi in questo caso facendo, e quindi non mi soffermo su questo, una dieta fatta apposta su quello che comunque è stato registrato su questa analisi che la Marzetti mi ha potuto portare, si è potuto anche poi gestire con l'aromoterapia, e quindi per aromoterapia intendo che sto bambino poteva essere curato con l'origano, come vedete, perché c'è quella parte in cui è piena con il timo e quindi addirittura con la santoreggia. Quindi anche questa sono delle terapie che non hanno a che fare tanto con la farmacologia, ma diventano comunque, hanno degli effetti farmacologici. Anche la zonoterapia è una terapia che, dico io ai colleghi, è un atto medico, ma il risultato è prettamente biologico, quindi non dipende da quanto siamo bravi, dipende da quanto conosci la biologia, da quanto la rispetti e da quanto hai queste informazioni. Ovviamente qua le conclusioni sulla microbiota sono logiche a questo punto, perché la presenza di questa variabilità, quantità e disposizione a questo punto, no? nella stanza, in questo caso l'intestino di questi alunni, e quindi dipende anche da come la lezione può essere svolta. Gli effetti appunto, ecco, dell'ossigeno-ozonoterapia, e quindi a questo punto io stavo facendo contemporaneamente al bambino una terapia nutrizionale attraverso la mia collega, una terapia con l'ozonoterapia, e poi adesso farò vedere quello che ho fatto in 6 mesi. E gli effetti dell'ossigeno ozono sono proprio questi: ridurre lo stress ossidativo, quindi significa tutto ciò che comunque va a alterare all'interno e all'esterno delle cellule, quindi portando anche a quella mancanza di comunicazione tra cellule, dove questi, diciamo, agenti disturbano sia la funzionalità sia anche il modo di comunicare tra le cellule. Basta pensare, insomma, che ad esempio il diabete può essere considerato come una malattia da mancata comunicazione fra cellule, quindi c'è anche questa versione un po' diversa. Miglioramento delle funzioni mitocondriali, l'abbiamo detto anche prima, modulazione della neuroinfiammazione, ma in realtà perché siamo nella parte neurologica, ma l'infiammazione sta dappertutto, quindi basta anche stare a contatto con una persona, insomma, che non ci piace, già ci siamo infiammati, quindi questo è logico. E poi ovviamente sulla parte intestinale, perché evidentemente, l'ho detto anche prima, oggi l'ozono viene usato prevalentemente come attività antimicrobica, perché ha delle funzioni particolari, insomma, ossidative, e quindi in questo caso va a regolare più o meno anche quella quantità un po' aspecifica, ovviamente, che comunque porta, diciamo così, a una riduzione di quella parte non buona, diciamo, di batteri e virus che possono far aumentare i sintomi cognitivo-comportamentali. Questa è la parte, quella mia personale, in cui ho portato, ad esempio, con questo bambino, ho iniziato proprio quest'anno, no? Ad aprile 2024,
e ho fatto appunto un ciclo che andava più o meno a 3-4 volte a settimana, in cui ho cercato di cambiare, attraverso l'insufflazione rettale, la quantità di ozono, di ossigeno e di ozono. Questo perché? Perché io non ho uno strumento diretto che mi possa dire quanto mi serve in quel momento, quindi piano piano ho dovuto tarare, in base ai suoi sintomi, quello che la mamma mi diceva, in base alla terapia che stava facendo, e quindi ad esempio ho messo gioca con l'altalena da solo, quindi questo è un bambino che da solito non faceva questo, e quindi attraverso questa cognitività cambiata io potevo giocare su un valore, diciamo così, di più o meno ossidazione di quello che mi serviva. Le feci erano più composte e quindi questo già è un buon risultato. A tavola era seduto per mezz'ora aspettando la pietanza, insomma quasi come un bambino, no? Che comunque fa diciamo, il suo dovere, no? Di bambino che sta a tavola. Più socievole con me perché comunque aveva preso l'abitudine, per 6 mesi veniva, insomma, quindi comunque mi cercava, perché un po' per la simpatia probabilmente, ma forse perché sapeva o sentiva che gli faceva bene sia la presenza mia sia anche l'attività che comunque stavo facendo con l'ozonoterapia, che cercava appunto con quei valori che sto mettendo, 100 cc piuttosto che i gamma, che sono 12 parti diciamo su 100 di ozono. Quindi queste cose poi l'ho fatte anche a maggio. Il cambiamento è stabile, significa che comunque aveva i suoi miglioramenti stabili con quelle dosi. Poi sono riuscito a trovare, ho scritto in rosso, quello che secondo me era la dose migliore, in questo caso era somministrare in una seduta 150 cc di, in questo caso è aria perché è ossigeno, ozono, a una, si chiama gamma, che sarebbe la concentrazione, in questo caso espressa nell'ozono, di 20 microgrammi. Quindi qui, su questa dose io ho trovato, dopo tanti tentativi, quello che secondo me era la dose migliore, sempre riferita ai sintomi che io vedevo nel bambino, quello che riferiva anche la madre. Infatti l'ho messo in rosso per questo motivo. Luglio 2024 ho fatto, diciamo, no, aumentato a 200, cercando sempre di capire se potevo trovare ancora di meglio. Settembre e ottobre, quindi è finito appunto a ottobre il ciclo, perché poi comunque probabilmente è cambiato anche insomma la possibilità di venire a studio, anche se abitava vicino a studio mio, quindi come tutte le cose iniziano e finiscono. Comunque il cambiamento era stabile. La conclusione sta sempre sulla base di quello che ho detto, lavora sulle cellule, sul suo metabolismo, su questo microbiota, e quindi l'insieme migliora. Quindi io che ho cercato di fare nella concept therapy ho evidenziato la possibilità di osservare nel micro quello che accade manifesto nel macro, e quindi io oggi mi fido un po' più della cellula, insomma, tra è sempre provocatorio ovviamente questo, perché comunque c'è un linguaggio biologico e la biologia aiuta a vivere. La logica, insomma, vediamo un po' sto periodo, insomma, anche no, tra nazioni che possono considerare gli organi, no? Non comunicano tanto bene, infatti stiamo in crisi. Quindi io mi fido un po' di quello del risultato della microbiomica e della metabolomica, perché la realtà di quello che è la cellula non mi altera, perché comunque è vero che hanno le sue memorie, e quindi questo è importante. Però sappiamo pure che comunque sono memorie che le mette a disposizione per far vivere lei, visto che vive nel nostro ambiente, e lei ci tiene a far vivere noi, che facciamo vivere a sua volta la cellula in un ambiente più sano. E quindi credo che comunque mi affido ancora per parecchio alla parte, diciamo così, più micro, che poi comunque vedo nella parte più espressa, insomma, no? che fanno in studio. E poi c'è la presentazione di quello che sono. Mi occupo, insomma, sono anche odontoiatra, e quindi ascoltavo invece bene tutte le tue considerazioni, che lo farò magari, lo metterò in campo, perché è importante per me la parte odontoiatrica, negli impianti soprattutto. Sì, infatti. E quindi questo appunto spazia un po' il concetto di quello che appunto ho voluto portare qua. È una mia semplice, anche se è un caso, però io comunque, come diceva anche altri amici, altri colleghi, dobbiamo cercare di avere, no, la capacità di creare e anche il coraggio di fare qualcosa di nuovo. Secondo me questo per me non è tanto nuovo, perché lo faccio, però forse agli occhi di chi comunque, in questo caso l'orecchio ti sta sentendo, mi sembra qualcosa di completamente nuovo, però c'ha un senso, che in questo caso è la cellula, quindi il punto in comune per me è la cellula. Il resto
vediamo che succede. Grazie. Allora, ringraziamo il dottor Desideri che ha aggiunto un concetto alla curiosità che ha accomunato tutti i relatori. Il dottor Desideri ci parla di coraggio, che sicuramente non manca a nessuno, né nell'associazione Panciando che a tutti gli aderenti alla rete. Sicuramente cresceremo insieme con un po' di coraggio. Grazie, dottor.